con Roberto Caretto, diciamo anima e cuore della Lazio, a me piace più dare queste definizioni che il freddo di tosse, dicono che ci sia un derby oggi pomeriggio non solo lo dicono ma ci sarà un derby, un derby che per noi vale tanto usciamo da due sconfitte, una che ha fatto male quella con i cavalieri del mare sia per come abbiamo giocato, come l'abbiamo disputato l'incontro e soprattutto per poi la sconfitta di ieri ha un po' danneggiato, ha minato un po' l'umore della squadra oggi abbiamo fatto un po' di lavoro psicologico più che tecnico per cercare di caricarli e ho visto che hanno capito la lezione ieri in effetti fino a un paio di minuti dal termine hanno sembrato i padroni della partita poi o almeno stavano approfittando del fatto che Genova fosse calata un pochino fisicamente però probabilmente è stato fatale e letale abbassare il ritmo cioè pensare che abbassare il ritmo sarebbe stata la chiave per portarlo a casa e invece poi c'è stato il colpo di scena alla finale sì, in questo campionato la dimostrazione della partita di oggi non si bisogna sottovalutare nessuno non ci sono valori in campo, la sabbia poi dà quell'alternativa in più quella variabile che è fondamentale sì, abbiamo calato la tensione, pensavamo di poter gestire la partita e non ce l'hanno concesso e sono stati bravissimi qui del Genova però resta il fatto che la Lazio ha una cosa che non hanno gli altri cioè questa pezzettina tricolore cucita sulla maglia che bisogna difendere insomma questa è sicuramente una responsabilità importante però naturalmente sarà anche per i ragazzi, immagino già dal derby una spinta in più insomma, no? sì, è proprio questo, ho fatto leva proprio su questo oggi nel discorso, lo scudetto, il marchio della Lazio va rispettato, va onorato è una squadra che non molla mai per tradizione e quindi lo stesso dobbiamo fare noi poi si vince e si perde noi dobbiamo cercare di fare il nostro meglio e sicuramente sono convinto che alla fine entreremo anche noi tra i protagonisti di questo campionato non abbiamo dubbi, buon derby grazie e ci sentiamo dopo, ci sentiamo dopo il derby magari con lo stesso sorriso sicuramente